Ho visto i miei morti trasformarsi come i poeti, li ho visti cozzare il capo come falene, sui vetri notturni di queste case credendo prima o poi di infrangerli. Ho visto le loro ferite chiudersi nelle cicatrici del tempo, li ho visti tormentarsi fino a quando non si sono insinuati in uno sventurato corpo per rinascere, immediatamente dopo nelle loro effimere parole. Ho visto le macerie di trentamila nomi azzittire per sempre le bocche tremanti per la fame, il freddo e la durezza del vivere in questi luoghi. Viva, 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 viva.